Escolte Mazzono Me? Escolte Mazzono Colone Sperante Edifico Mandes? Ah, finit Si Parats Mandements Parats Capians Ubi Vado Chut Chut Lili Vaste Ayuda Parat. Vado. Ubi, Vado. Escolte. Capere. Escolteis, colonnes. Colonnes, parat. Chut. A la materia. Ensala. Escolto. Cavalo. C'est difficile. C'est difficile. C'est difficile. Escolto. Parat. Vado. Si. Ubi, Vado. . Me? Capere. Si. Capio. Sì, sì! Ensala! Buota! Edipico! Colones parats, vacas Che? Passo no me spero edifico mandes spero laburo che edifico si quad me esco il tuo laburo ubi vado mandemans materia paras mandemans ma sono quad quad laburo esco il tuo materia Che, ma sono. Exploro, escolto. Ubi vado, lavoro. Si, edifico. Colones per a. Faked. Finito. Me? Finito. Escolto. Secco. Mande mons. Labo. Me? Che? Chut. Ma sono? Si. La borsa Peralt Escolte bene Si, comprendo La borsa Peralt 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 Vado la burrara. Parade per la burrara. Cos'è sera ma sonata? Parade per venire. Vale. Parade per la burrara. Buon labur. Parade per la burrara. Chut. Biomachinant la cause. Parade per venire. Vado la burrara. Qued me? Yo masono la cause. Benefect. Audite milites. Bacce bobe. Bacce bobe. Si somes. Biomachinant la cause. Mandesqued. Bacce bobe. Monte conti. ає corbip. Balasınız ma con 巴ik! colleca Grazie a tutti! Vado la Bursperanz Io ma sono la cose Vado la Bursperanz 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 Suisse deva servire. Voi arrivai. Voi appartizzate vostre courage, compagnone. Que fonti donc besoigné? Révezzam per hutan! Toste ya Lauretz. Chevali Bastyr. Chevali Bastyr. Chevali Bastyr. Chevali Bastyr. Questa es incontinent. Attendez les commandements. Dicta vos lukezdehi vya mea Moslemme. Soyez prestes, treutereyets pos amoe. Sire de la Munda. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie a tutti.